E senti, senti, Giù, tra tutte le canzoni di Natale, qual è la tua preferita? Bianco Natale, na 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 A bianco Natale è scontato, a parte che bianco Natale forse è quella che io detesto di più, se permetti E perché? E' perché è riduttivo dire che il Natale è solo bianco, i colori del Natale sono tre Tre? Sì, e coincidono con i colori della bandiera italiana Cioè? Bianco, rossa e verde Esatto, bianco, vabbè, hai detto tu, bianco Natale, rosso perché è perché Babbo Natale è vestito di rosso Oppure tu hai la cravatta rossa, io rosso, quella rossa, tutti rossi, si sa E il verde? E il verde è il colore dell'albero di Natale, no? Se uno invece vuole fare il presepe è il muschio, capito? Bei colori, eh? Bei colori, sì, diciamo che sono colori positivi a Natale E dopo Natale che diventano negativi Ah, eh sì, perché con tutto quello che si è speso Eh, uno si ritrova al verde, senza soldi O in banca al rosso fisso E si sta pure in bianco Eh, esatto, esatto Allora bisogna cambiare canzone Eh, forse è meglio Eh? Eh, allora Fa Eh, in bianco dopo Natale Forse è peggio, forse è peggio Per sciaperte, meglio prima allora, va Mamma mia, mamma mia, in bianco dopo Natale Che volete fare? Grazie a tutti